E rieccomi qui per questa seconda parte, questa sera, venerdì 30, piazza Bassanese, maratona Bassanese, vi aspetto, vi aspetto, venite, venite, ora sono le 9, seconda fascia oraria, sono partite alle 8 e adesso sono qui ad aspettarvi ancora per questo secondo tempo, distanti ma uniti, mi raccomando. Stringiamoci forte in un grande abbraccio, intanto arrivano i messaggi anche su Whatsapp, è un piacere avervi qui, avere qui le vostre famiglie, la vostra presenza, voi, voi stessi, la vostra fisicità che comunque traspare, traspare nei vostri messaggi che arrivano veramente a raffica e sono meravigliosi. Mandate cuori, mandate pulsanti, mandate tutto quello che potete e io inizio, io inizio con questa canzone che ho scritto e dedicato a mia madre in questo connubio tra la madre e la madre terra ed è così che è nato, l'amore è sostenibile. Anna, non ti preoccupare, siamo come foglie in un cortile e se il vento ci sarà ostile, abbracciami, non c'è altro da fare, ma non scambieremo i nostri sogni con misere, proposte commerciali. Non voglio consumarti, voglio amarti, adesso è per i giorni che verranno, non voglio consumarti, voglio amarti, così che il nostro amore possa vivere in eterno. Il tempo non aspetta, ci vuole in piedi alla sua porta, tu porta qui con te tutti i giornali, li riempiremo di sogni quotidiani. L'odio non sarà più il padrone, l'invidia avrà un'altra occupazione, saremo io e te persone nuove per poterci ancora respirare. Non voglio consumarti, adesso è per i giorni che verranno, non voglio consumarti, voglio amarti, così che il nostro amore possa vivere in eterno. Non voglio consumarti, adesso è per i giorni che verranno, non voglio consumarti, voglio amarti, così che il nostro amore possa vivere in eterno. Abbiamo secoli di libri di poesia, l'intelligenza e la nostra fantasia. Anna, non ti preoccupare, siamo come foglie in un cortile, e se il vento ci sarà ostile, abbracciami, ancora abbracciami. Che meraviglia farvi entrare nella mia casa, nella mia casa fisica, ma anche in quella che è la casa della, dello spirito, dell'anima, ed è bello ritrovarvi qui. Grazie, grazie Stefano. Ciao Remo Bassanese, è collegato, mio padre è collegato. Beh, hai messo una cosa meravigliosa papà, sei riuscito, mio padre è riuscito a mettere uno sticker incredibile di un omino che nuota e mi manda gli applausi. Un bacione papà, grande che sei riuscito a collegarti. Insomma, l'amore, l'amore si è sempre benedetto, si è sempre benedetto in ogni sua forma, in ogni suo colore, in ogni sua dimensione, e allora cantiamo, cantiamo l'amore benedetto in questo momento. Facciamo anche una cosa, un piccolo cambio, un piccolo, un cambio così, facciamolo. Guardate qui, questo è il cappello, facciamo questo piccolo cambio, e proseguiamo questa piazza, questa maratona con un altro cappello. Per voi, che l'amore sia sempre benedetto. L'amore arriva come un lampo in cielo, ti prende forte e a passo di bollero. Oh papà, parabarabra papà, parabarabra papà, parabarabra papà, parabarabra papà. L'amore arriva se ti colpisce in pieno, ti mancano le parole, anche se vorresti già cantare, Anche se vorresti già cantare, papà, parabarabra papà, parabarabra papà, parabarabra papà. L'amore sia sempre benedetto, ti protegge i nostri cuori, che senza amore siamo soli. L'amore sia sempre benedetto, Dio protegga i nostri cuori, che senza amore siamo soli. Papà, parabarabra papà, parabarabra papà, parabarabra papà, parabarabra papà. L'amore arriva con un bacio vero, che anche se piove ti sembra già sereno. Tu ti senti come in un vendiero, a tutta dritta verso il mare, puntando dritto verso il sole. L'amore sia sempre benedetto, Dio protegga i nostri cuori, che senza amore siamo soli. L'amore sia sempre benedetto, Dio protegga i nostri cuori, che senza amore siamo soli. L'amore è come un film in bianco e nero, e all'improvviso c'è un arcobaleno. E tu ti senti come in un vendiero, a tutta dritta verso il mare, puntando dritto verso il sole. L'amore sia sempre benedetto, Dio protegga i nostri cuori, che senza amore siamo soli. L'amore sia sempre benedetto, che senza amore siamo soli. Siamo soli come? Ditemelo, ditelo anche voi, come le prime puntate, quando ve l'ho chiesto. Senza amore siamo soli come? Siamo soli come? Pensateci, pensateci, aspetto le vostre frasi. Vai, aspetto le vostre frasi per cantarle. Senza amore siamo soli come? Aspetto, c'è la differita, quindi devono arrivarvi le mie parole. Siamo soli come, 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 come. Siamo soli come? Cappello meravigliosi. Come la piazza, come la piazza, come la vita, fiorito. Come il cappello, come poeti senza frasi. Papà, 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 senza amore siamo soli. Siamo soli come? Soli come foglie cadenti. Soli come? Soli come? Senza amore siamo soli. Senza amore siamo soli. Senza amore siamo soli. Senza amore siamo soli come? Come lampi senza tuoni. Come lampi senza tuoni, ci dice Valentina. E Stefano manda una ballerina Valentina è una ballerina Valentina è una ballerina No, non è una ballerina Valentina Con le lampi senza suono Una poesia senza Senza, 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 senza Una poesia senza versi Puoi fare una cover Di un grandissimo conduttore che conosco Ritorno a casa di Luca Bassanese È un capolavoro oppure alternativa E gli vanno avanti le richieste Ma, ma Angelo Senza amore siamo soli come Siamo soli come Eccolo, attenzione Siamo soli come note senza suoni Come note senza suoni E l'Anna Maccari ci dice Come la piazza senza Bassanese Come i sognatori senza piazza Come sognatori senza piazza Come porfalle senza fiori Come, come senza una birra Di Gianna Rinaldi Attenzione, aspettate, aspettate Perché mi sono perso uno Come, come, come far fare senza pori Come, come una, come, come Senza una birra E io avrei, avrei anche le birre Anzi, una birra Perché l'Angelo Una birra l'ho bevuta Però senza amore Senza amore siamo soli come Come niente Rossano Pelliccia ci dice Che senza amore Siamo soli come niente E a Rossano Che sicuramente non può che essere un sognatore Dedico I sognatori non muoiono mai Perché non possono morire i sogni I sognatori non muoiono mai Come non possono morire i sogni Che non gli ammazzano neanche ricordi Perché domani un nuovo giorno nascerà E i sognatori non muoiono mai E se ne vanno in fila per dieci Che anche contro i mulini a vento Chi sogna sempre e sempre vincerà Bum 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 Batte il cuore Bum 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 Fa rumore Perché il futuro lo cambia soltanto Lo cambia soltanto l'amore Bum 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 Batte il cuore Bum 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 Fa rumore Perché il futuro lo cambia Ciò cambia l'amore Che è rivoluzione Zà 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 caramazzazzà Zà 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 caramazzazzà Zà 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 caramazzazzà Zà zà caramazzazzà Zà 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 caramazzazzà Zà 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 caramazzazzà Zà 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 caramazzazzà poesia, altro che violenza e così sia, perché il futuro lo cambia l'innocenza, che mantiene la sua umana essenza, disarmante lo sguardo di un bambino, no, non la mano sporca d'assassino. Bum, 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 batte il cuore, bum, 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 fa rumore, perché il futuro lo cambia soltanto, lo cambia soltanto l'amore. Bum, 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 batte il cuore, bum, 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 fa rumore, perché il futuro lo cambia, lo cambia l'amore, che rivoluzione. Zà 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 caramazzà Zà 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 caramazzà Zà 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 caramazzà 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 Carissimi, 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 siete collegati in questo momento Bello, bello stare qui con voi Sono le 21.09 Abbiamo oltrepassato, oltrepassato le 9 Una canzone che non canto da giorni Da giorni e la voglio fare qui adesso Vediamo, vediamo Poi le altre le ho segnate Le altre le ho segnate E Stefano Farò è sempre collegato Cosa c'è Stefano? Ah, mi ha mandato una sveglia Ciao Essa, ciao Essa, anche io ti voglio bene Il Gino canale, Zazazacra, ma da Zazacra Domenica, il mio complanno, grande Gino Mi canti proximamente Te l'ho cantata prima, te l'ho cantata prima L'ho cantata quasi all'inizio della puntata precedente Perché sono due, ho iniziato alle 8 E adesso sto continuando Grazie Luca, grazie Selena Grazie a te che sei il cuore dei sognatori via Regini E Angelo non te lo dico Peccato, non so Mandarti il video di Eric dal vivo Il mio braccio Non riesco a leggere Attenzione Il mio braccio ti sta ascoltando Mi sembra particolarmente energetico E sta apprezzando Mi fa molto, molto piacere Stasera dice Tiziana Quando sono tornato dall'ospedale con Lorenza Dopo la dimissione Mi sono accorta Mi sono accorta di aver perso le spile della piazza Aiaiaiaiai Tanto mando un abbraccio fortissimo A Lorenzo E Perigino Perigino che è il suo compleanno Questo fine settimana Questa canzone Che spero ti piaccia Quante volte ho visto alla stazione Passare treni senza destinazione Come anime cullate Da un destino ingrato Quante volte ho preso una strada Una strada senza destinazione Ho ascoltato il vento ed ho capito Che era tutta una benedizione E quante volte ho sentito il vento Soffiare forte come un cannone Mentre nel cuore non c'era Non c'era altra soluzione E quante volte ho sentito il vento Soffiare forte come un cannone Mentre nel cuore non c'era Non c'era altra soluzione Quante volte ho sentito Il mare con le sue onde Venire e andare Come la vita che passeggia E a volte non sai dove E quante volte ho visto i miei occhi Dentro gli occhi Gli occhi di mia madre Luccicare come per magia Per soddisfazione E quante volte ho sentito il vento E non c'era altra soluzione Se non lasciarti lì ad aspettare Che fosse un giorno migliore Che fosse un giorno migliore E quante volte t'ho sentita piangere E non c'era altra soluzione Se non lasciarti lì ad aspettare Se non lasciarti lì ad aspettare Che fosse un giorno migliore E intanto gira, gira, gira il mondo E tu lo sai che il mondo non è tondo Non è una sfera perfetta proprio Proprio come noi E intanto gira, gira, gira il mondo E tu lo sai che il mondo non è tondo Non è una sfera perfetta proprio Proprio come noi E intanto nasce il sole e sofferti E tu lo soffia il vento E tutto passerà in un momento In un istante ci sembrerà Tutto così distante Ma resteranno i ricordi di noi Di questi giorni andati e strani E allora tu riprenderai Ancora le mie mani Ma resteranno i ricordi di noi Di questi giorni andati e strani E forse allora in silenzio Tu riprenderai le mie mani La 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 Quante volte, quante volte, quante volte ci siamo incontrati, quante volte ci siamo visti in diretta e quante volte ho letto i vostri messaggi. Panettine Guerrieri, il suo bracco, non il suo braccio. I diagero non te lo dico, ho detto braccio invece che bracco, ma ci sta. Tutto bene, grazie dice Tiziana. Maria Piafagion, ciao Egino. Cinzia Francesconi, salta salta per indignazione, me la fai sentire, grande Luca Bassanese. Carissima Cinzia, diamoci una carica, quindi quella canzone è una delle canzoni più cariche che ho del mio repertorio. Bellissima questa canzone, sembra quasi una preghiera, dice Lucia Zanotto. Grazie. E ti ricordi Lucia, chi canta prega due volte. E quante volte, dice Carmen Gelleni, Lastag, e poi buon riposo e buonanotte ad entrambi. Chi è che sta andando a letto? Chi è che sta andando a letto? Sono le nove e un quarto, sono le nove e un quarto. E Margherita, purtroppo la seconda parte me la sto perdendo quasi tutta, non so perché. E cosa succede? Cosa succede Margherita? Diccelo, diccelo cosa succede. Si sta perdendo la seconda parte, non si sa perché. Hai provato ad uscire di entrerci? Ah, c'è un problema. Ditemi se c'è qualche problema di connessione. Insomma, saltiamo. Saltiamo per l'indignazione, perché la vera forza è nella partecipazione. Ad ogni mio respiro, cerco un motivo per non affogare. Ad ogni mio respiro, cerco un motivo per rinascere. A tutti gli abitanti del pianeta Terra, a tutti gli abitanti del pianeta Terra, cazzo, non si può restare qui sempre a subire. Facciamo una gran festa, salta per l'indignazione, che porterà parole contro la disattenzione. Di chi non sa vedere, di chi non vuol capire, che al mondo non esiste solo un modo di pensare. La festa è già iniziata, ora mettiti a saltare. Avanti qui c'è un posto senza classificazione, tra musici e poeti, tra popoli e persone. Perché la vera forza è la partecipazione, e allora salta, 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 non puoi farti male. Salta, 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 ti fa stare bene. Salta, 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 per l'indignazione. Salta, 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 salta. Salta, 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 salta. Salta, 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 per l'indignazione. Perché la vera forza è la partecipazione. Ascolta, devi parlare la lingua del sole, della luna e delle stelle. E non dimenticare mai, poi mai, il rumore del mare. Ciao, do il mio respiro. Cerco un motivo per non affogare. Ma cazzo, se poi mi guardo attorno, la gioia è un secondo. Facciamo una gran festa, salta sopra il carrozzone. Che poterà parole contro la risatensione. Di chi non sa vedere, di chi non vuol capire. Che al mondo non esiste solo un modo di pensare. La festa è già iniziata, ora mettiti a saltare. Avanti qui c'è un posto senza classificazione. Tra musici e poeti, tra popoli e persone. Perché la vera forza è nella partecipazione. Tra musici e poeti, tra popoli e persone. Perché la vera forza è nella partecipazione. E allora salta, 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 salta. Non vuoi farti male. Salta, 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 salta. Ti fa stare bene. Salta, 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 per indignazione. Salta, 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 salta. Salta, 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 salta. Non vuoi farti male. Salta, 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 salta. Ti fa stare bene. Salta, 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 per indignazione. Perché la vera forza è nella partecipazione. Ad trista. Salta, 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 salta. Non vuoi farti male. Salta, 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 salta. Ti fa stare bene. Salta, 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 per indignazione. Salta, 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 salta. Salta, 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 salta. Non puoi farti male. Salta, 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 salta. Ti fa stare bene. Salta, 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 per indignazione. Perché la vera forza è nella partecipazione. La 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 Carissimi, carissimi, carissimi. Ma che piacere, che gioia, essere qui, essere qui con voi, essere qui a cantare, a suonare e a sudare, e a sudare, sudare insieme a voi. Perché sudare ci fa bene, perché sudare ci scalda il cuore, perché sudare è qualcosa che ci libera, ci libera, ci libera. Non ci si libera da sola, ci si libera assieme. Da qui si tocca il cielo, la luce ti attraversa, lo sguardo arriva oltre l'apparenza. Respiro e mi accontento, son nuvole e son foglia, son seme che germoglia e non fa male. Respiro e mi accontento, l'anima e mi piace, sentire l'aria scorrermi vicino. Sono solo qui a contemplare il vuoto e ad ascoltare la mia stessa voce e ritorno a volare. Ritorno a volare. Ritorno a volare. Son seme che germoglia e non fa male, son seme che germoglia e non fa male. L'edico del tempo, all'anima e mi piace, sentire l'aria scorrermi vicino qui. Quindi anche la notte farebbe mai paura, sarebbe solo madre, solo madre di ogni giorno. E ritorno a volare. Ritorno a volare. Ritorno a volare. Ritorno a volare come fa un bambino con i suoi pensieri. Ritorno a volare disegnando aquiloni. Ritorno a volare cercando nelle forme che mi circondano un messaggio di esistenza. Cercando nei miei sogni di ritrovare me stesso, di allontanare tutte quelle nuvole nere che ingombrano i pensieri. Quelle nuvole nere cariche di pioggia, cariche di pioggia, cariche di pioggia. Ma quando la pioggia cade sui campi coltivati, allora sì che crescono i frutti, che crescono i fiori, che cresce la vita. E noi, noi siamo piccole terre da coltivare, siamo piccoli sogni da sognare. Siamo profondi come profondo il mare, siamo ali di gabbiano, siamo l'aria che respiriamo. E per questo continuo a respirare, continuo a respirare. E per questo continuo a respirare, continuo a respirare, continuo a respirare. In questo grande universo, in questo polmone immenso, restiamo qui a pensare, restiamo qui a coltivare. Custodi della vita, dell'orto che è dentro di noi, custodi della vita e di quest'orto, orto che è dentro di noi. E tutte le emozioni si circondano, e tutte le emozioni che ti inondano, e tutte le emozioni che ti inondano. Che non sai trattenere, falle uscire, non le tenere. Falle uscire, non le tenere, falle uscire, non le tenere. Lasciale andare, lasciale andare. Come profondo in mare, come profondo in mare. Che è successo? Che è successo? Mi sono risvegliato. Eccomi qui, nuovamente, con voi. Nuovamente con voi per andare verso la chiusura, la chiusura di questa piazza, di questa nuova piazza. Che messaggi sono arrivati? Vediamo i vostri messaggi. Questa canzone deve esserci assolutamente sempre nei concerti, è un mantra da cantare e ballare. Parlando di salta per indignazione. Poi Carmen Gelleni, anche io questa seconda parte me la sto perdendo un po', ma non perché salta la connessione. L'interpretazione di mio fratello è figlio unico, prima l'inedito meraviglioso. Ecco, sono ancora lì, cara. E Serena ritorna a casa, mette un cuore. Stefano, mando un applauso. Grazie. Il tempo passato con te è il tempo dedicato all'anima. Grazie, grazie Barbara Zeni. Giada, mando un applauso. Poi Lucia, poi Antonella. Domani me lo guardo indifferita perché stasera vado e vengo. SGD, lacrime e commozione. Barbara Zeni, che emozione. Carissimi, carissimi. E poi è arrivato un altro messaggio qui che però mi si sposta ed è di Angelo. Insomma, io andrei in conclusione, in conclusione di questa serata. Chiudiamo la seconda parte e apriamo l'ultima parte di questa piazza vassanese, questa maratona vassanese. Che dite? Allora, manca, sono le nove e mezza. Siamo passati dalle otto alle nove. Dalle nove alle nove e mezza. Stiamo insieme un altro po'. Vi va? Cosa facciamo? Che dite? Ditemi, ditemi se siete ancora collegati, se vi fa piacere. Buonasera a tutta la piazza. Ma Nuno Filippo e Siva da Portogallo si è connesso adesso, quindi non possiamo che andare avanti. Giudice Sabella salta, Carmen dice, eh già. Insomma, vi siete rimasti sulla prima parte. Ah, volevo anche dirvi, volevo anche dirvi, se qualcuno di voi volesse lasciare qualche messaggio vocale, facciamo così, il numero che vi ho lasciato di WhatsApp, fatelo come se fosse una sorta di segreteria di questa piazza. Quindi se volete lasciarvi un messaggio, lasciatevelo e sarebbe bellissimo se qualche vostro messaggio potessi anche inoltrarlo, così dentro la piazza, scegliendo un po' come si sceglie dentro a una bolla magica di vetro dei messaggini da estrarre e poi da mettere. Quindi mandatemi, mandatemi dei messaggi vocali di quello che avete sentito in questa puntata, in questa diretta. Condividiamo, condividiamo. Matteo Carlevarolo dice, sì, continua, no, mi perdo anche il ritorno a casa, la mia preferita in assoluto. Ma Margherita, dove sei? Cosa stai facendo? Altorella Rinaldi, grazie, dice Barbara Zeni, no. E Barbara Zeni sì che ci va, sì che ci va, dice Barbara Zeni. Insomma siete ancora tantissimi collegati, vedo più 39 persone che sono lì che guardano, 50 passa persone che sono lì con gli occhi fermi, che stanno osservando in questo momento questa piazza che si anima, che parla, che racconta. Lucia Zanotto, a noi sì, noi staremo qui ad oltranza. Insomma, allora, nove e mezza, facciamo l'ultima e terza parte, ok? Ok, sorpresa, cambio, cambio d'abiti nell'ultima e terza parte. Faccio un cambio d'abiti, quindi collegatevi per il cambio d'abiti. Solo per quello, fa caldo, però farò un cambio d'abiti ancora più caldo. Ciao, a tra pochissimo.